prosecco carpenem al volti più scende lui più sale la vostra allegria prosecco carpenem al volti biondo allegro spumeggiante più scende lui più sale la vostra allegria prosecco carpenem al volti servitelo freddo freddissimo più scende lui più sale la vostra allegria prosecco carpenem al volti L'ospite d'onore delle vostre teste Rossecco Carpenè Malvolti L'ospite d'onore